O ammirabile nome di Dio, ispiro di riparazione per le bestemmie, sempre sia rodato, benedetto, amato, adorato, glorificato, il Santissimo, il Sacratissimo, l'Adoratissimo, eppure incomprensibile nome di Dio in cielo, in terra e negli inferi, da tutte le creature uscite dalle mani di Dio. Per il Sacro Cuore di nostro Signore Gesù Cristo, nel Santissimo Sacramento dell'Altare. Amen. Dio sia benedetto, benedetto il Suo Santo Nome, benedetto Gesù vero Dio e vero Uomo, benedetto il nome di Gesù, benedetto il Suo Sacratissimo Cuore, benedetto il Suo Preziosissimo Sangue, benedetto Gesù nel Santissimo Sacramento dell'Altare, benedetto lo Spirito Santo Paraclito, benedetta la Gran Madre di Dio, Maria Santissima, benedetta la Sua Santa Immacolata Concezione, benedetta la Sua Gloriosa Assunzione, benedetto il nome di Maria Vergine e Madre, benedetto San Giuseppe Suo Castissimo Sposo, benedetto Dio nei Suoi Angeli e nei Suoi Santi. Gesù e Maria, vi amo. Salvate tutte le anime.